Gli altri sono F, che non so cosa vuol dire, F è rosso, dove la terra brucia. 2. I Promessi Sposi. 3. Walter Scott Ivanoe. Sergio Zaboni, Viaggio intorno all'uomo. Robert Louis Stevenson, L'isola del tesoro. Mark Twain, Il principe e il mendicante. Enzo Biagi, Testimone del tempo. Erano tutti i numeri di questa collana della serie. Drew Barrymore una volta ha detto: sapete come comincia, sapete come finisce, ma in mezzo ci mettete quello che volete. Diciamo che il Manzoni ha fatto un po' lo stesso. Sapeva che il tema era quello del matrimonio contrastato. Aveva un'idea di come farlo cominciare, di come farlo finire, e in mezzo ci ha messo tutta quella pappardella. È venuto fuori un fior di romanzo. Scusate, ma... Ah sì. Magari fossimo già qui. Sicuro che è tardi. Tardi in tutte le maniere, in tutti i sensi. Lo sapete che sono ammalato? Oh, mi spiace. L'avrete sentito dire, sono ammalato e non so quando potrò lasciarmi vedere. Ma perché vi siete condotto dietro quel figliuolo? Così per compagnia, signor curato. Basta, vediamo. Sono 25 berlinghe nuove di quelle col Sant'Ambrogio a cavallo. Tonio, disse Tonio, levandosi un involtino di tasca. Vediamo, replicò Don Abbondio. E preso un involtino, si rimise gli occhiali, aprì, cavò le berlinghe, le contò, le voltò, le rivoltò. Le trovò senza difetto. Ora, signor curato, mi darà la collana della mia Tecla? È giusto, rispose Don Abbondio. Poi andò a un armadio, si levò una chiave di tasca e guardandosi intorno, come per tenere lontani gli spettatori, aprì una parte dello sportello. Riempì l'apertura con la persona, mise dentro la testa per guardare un braccio per prendere la collana. La prese, chiuse l'armadio e la consegnò a Tonio dicendo: va bene. Ora, disse Tonio, si contenti di mettere un po' di nero su bianco. Anche questa, disse Don Abbondio. Le sanno tutte. Ah, come è diventato sospettoso il mondo. Non vi fidate di me? Come signor curato, sì, io mi fido. Lei mi fa torto, ma siccome il mio nome è sul suo libraccio, dalla parte del debito. Dunque, giacché ha già avuto l'incomodo di scrivere una volta, così, dalla vita alla morte. Bene, bene, interruppe Don Abbondio, e brontolando tirò su una cassetta del tavolino. Levò fuori carta, penna e calamaio e si mise a scrivere ripetendo a viva voce le parole di mano in mano che gli uscivano dalla penna. Frattanto Tonio e a un suo cenno Gervasio si piantarono ritti davanti al tavolino, in maniera di impedire allo scrivente la vista dell'uscio, e come per ozio andavano stropicciando coi piedi il pavimento per dare segno a quei che erano fuori d'entrare e per confondere nello stesso tempo il rumore delle loro pedate. Don Abbondio, immerso nella sua scrittura, non badava d'altro. Allo stropiccio dei quattro piedi, Renzo prese un braccio di Lucia, lo strinse per darle coraggio e si mosse, tirandosela tutta tremante, che da sé non vi sarebbe potuta venire. Entrarono pian piano in punta di piedi, rattenendo il respiro, e si nascosero dietro i due fratelli. Intanto Don Abbondio, finito di scrivere, rilesse attentamente senza alzare gli occhi dalla carta. La piegò in quattro dicendo: ora sarete contento. E levatosi con una mano gli occhiali dal naso, la porse con l'altra a Tonio, alzando il viso.
Tonio, allungando la mano per prendere la carta, si ritirò da una parte e Gervaso un suo cenno dall'altra, e nel mezzo, come al dividersi d'una scena, apparvero Renzo e Lucia. Don Abbondio vide confusamente, poi vide più chiaro. Si spaventò, si stupì, si infuriò. Pensò, prese una risoluzione. Tutto questo nel tempo che Renzo mise a proferire le parole: «Signor curato, in presenza di questi testimoni, questa è mia moglie». Le sue labbra non erano ancora tornate al posto che Don Abbondio, lasciando cadere la carta, aveva già afferrato e alzato con la mancina la lucerna, ghermito con la dritta il tappeto del tavolino e tiratolo a sé con furia, buttando l'intero libro, carta, calamaio e polverino. E balzando tra la sedia e il tavolino si era avvicinato a Lucia, la poveretta, con quella sua voce soave e allora tutta tremante. Aveva appena potuto proferire questo, che Don Abbondio le aveva buttato sgarbatamente il tappeto sulla testa e sul viso per impedire di pronunziare intera la formula. E subito, lasciata cadere la lucerna che teneva nell'altra mano, s'aiutò anche con quella a imbacuccarla col tappeto, che quasi la soffocava. E intanto gridava quanto ne aveva in canna: «Perpetua, perpetua, tradimento, aiuto!» Il lucignolo, che moriva sul pavimento, mandava una luce languida e saltellante sopra Lucia, la quale, affatto smarrita, non tentava neppure di svolgersi. E poteva apparire una statua abbozzata in creta, sulla quale l'artefice ha gettato un umido panno. Cessato ogni luce, Don Abbondio lasciò la poveretta e andò cercando a tastoni l'uscio che metteva a una stanza più interna. Lo trovò, entrò in quella, si chiuse dentro, gridando tuttavia: «Perpetua, tradimento, aiuto! Fuori di questa casa, fuori di questa casa!» Nell'altra stanza tutto era confusione. Renzo, cercando di fermare il curato e remando con le mani, come se facesse a mosca cieca, era arrivato all'uscio e picchiava gridando: «Apra, apra, non faccia schiamazzo!» Lucia chiamava Renzo con voce sciocca e diceva, pregando: «Andiamo, andiamo, per l'amor di Dio!» Tonio Carpone andava spazzando con le mani il pavimento per vedere di raccapezzare la sua ricevuta. Gervasio, spiritato, gridava e saltellava cercando l'uscio di scala per uscire a salvamento. Scusate, sono mezzo raffreddato. Don Abbondio si precipitò alla finestra gridando a perdifiato: «Aiuto, aiuto!» Al disordinato grido del curato pare riscontrò la pace solenne della notte. Era il più bel chiaro di luna, scrive il Manzoni, l'ombra della chiesa e più in fuori l'ombra lunga e acuta del campanile si stendeva bruna e spiccata sul piano erboso e lucente della piazza. Ogni oggetto si poteva distinguere quasi come il giorno, ma fin dove arrivava lo sguardo non appariva indizio di persona vivente. Ambrogio, il sagrestano svegliato di soprassalto, dormiva in un bugigattolo attivo alla chiesa di fronte alla casa parrocchiale. Afferra i calzoni, se li mette sotto il braccio e corre a suonare le campane a martello. Ben presto tutti i paesani sono in subbuglio. I bravi che dall'altra parte del paese si erano appena introdotti nella casa di Lucia furono sorpresi e spaventati. Ad ognuno di quei furfanti era apparso di sentire in quegli improvvisi rintocchi il proprio nome, cognome e soprannome. Perpetua riesce a divincolarsi da Agnese, che cerca ancora di trattenerla. Subito dopo quest'ultima incontra i due fidanzati e tutti insieme si buttano per i campi. Incrociano Menico, un ragazzetto che aveva passato una brutta avventura con i bravi. Padre Cristoforo l'aveva mandato a quelle due poverette.
L'aveva mandato da quelle due poverette per avvertire del progettato rapimento. Ora i tre si dirigono svelti a Pescarenico, dove il buon frate li attende nella chiesa del convento.